et de Juda. Benaja, fils de Jéhojada, répondit au roi, Amen. Qu'ainsi dise l'Éternel, les dieux de mon Seigneur le roi. Que l'Éternel soit avec Salomon, comme il a été avec mon Seigneur le roi, et qu'il élève son trône au-dessus du trône de mon Seigneur le roi David. Amen. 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 Une histoire très passionnante. Una storia appassionante. Parce que c'est une histoire de la consécration. Perché è una storia che parla di consacrazione. Ici, on parle de la consécration. Si sta parlando appunto della consacrazione. Par là, nous voulons comprendre que dans la consécration, il y a un grand pouvoir qui doit être transmis. Lì possiamo capire la consacrazione, c'è un grande potere che deve essere trasmesso. Donc, quand on impose quelqu'un le main, Quindi quando ci si pone le mani a on qualcuno, loin d'huile sa tête. Si unge il proprio Et capo, on le transmet un pouvoir. allora gli viene trasmesso una potenza. Donc, la personne n'est plus la même personne après l'onction. Quindi la persona non è più la stessa dopo l'unzione. Et non seulement la transmission du pouvoir, A parte la trasmissione di potere, il y a aussi la transmission de la grâce. c'è anche la trasmissione di Donc, grazia. quand on voit quelqu'un, Quindi quando si unge on qualcuno, lui transmet certaines grâces. si trasmette una grazia, delle Et grazie. tout le monde en veut. E tutti ne vogliono. Non seulement des grâces, Non soltanto le mais en grazie, voyant quelqu'un, ma ungendo qualcuno on le transmet aussi des dons. trasmette anche dei doni. C'est ce que l'homme de Dieu a lu ici. È quello che l'uomo di Dio ha appena letto. Donc, quand les anciens te voient, Quindi quando gli anziani ti ils te ungono, transmettent certains dons. trasmettono alcuni doni. Donc, tu es devenu spécial. Tu sei diventato Tu es speciale. devenu mis à part. Sei stato messo da parte. Et bien aimé dans le Seigneur, E carissimi nel Signore, la Bible me dit, la Bibbia mi il dice, y avait un homme c'era un uomo qui a envié cette che consécration. iniziò con la consacrazione. Il s'appelait Benaja. Si chiamava Benaja Excusez-moi, Adonija. Adonia. Adonija, c'est le quatrième fils de David. Adonia era il quarto figlio di Davide. Et après la mort E dopo d'Absalom la morte di Absalom et d'autres e fils, altri figli, Adonija était devenu comme le premier-né. Adonia diventò come il primogenito. Et la Bible nous E dira, la Bibbia à dirà, l'âge de 70 ans, all'età di 70 anni, David était déjà devenu vieux. Davide era Il vecchissimo, souffrait déjà d'hypothermie, c'est-à-dire il avait toujours froid. aveva sempre freddo, Donc il ne pouvait rien faire quindi non poteva più far nulla, parce qu'il dormait toujours. perché stava sempre Et on dormendo. a cherché une petite chaîne Allora vive pour cercate à tout moment una le réchauffer. per riscaldarlo. Et Adonija, E Adonia, sachant que papa ne pouvait plus sapendo che il padre non continuer à poteva régner, andare avanti a regnare, lui-même s'est dit, disse in se stesso, comme je suis le premier, siccome sono il primogenito, c'est moi le roi. sono io il Il a arrangé des gens. E lui sistemò le Il a persone. appelé aussi un certain prophète Chiamò un profeta qui s'appelait Abiatar. che si chiamava Parce Abiatar. qu'à l'époque de David, Perché all'epoca di il y Davide avait deux souverains sacrificateurs qui travaillaient ensemble. c'erano due sommi sacerdoti che lavoravano Il y avait insieme. Abiatar, C'era le premier, Abiatar, il primo, et il y avait encore Tchadok. e c'era Zadok. Tous deux travaillaient ensemble comme souverains Tutti sacrificateurs. lavoravano insieme come sommi sacerdoti. Alors le premier fils Allora, il Adonija primogenito Adonia a appelé Abiatar. chiamò Abiatar Et il a appelé encore Joab qui était le général d'armée. e chiamò Joab che era il generale Il a dit, dell'esercito. je veux organiser aujourd'hui un festin et que vous fassiez une cérémonie d'onction pour moi, je dois devenir roi. E disse, io vorrei organizzare una cerimonia perché vorrei essere fatto re. Et la Bible dit, E la Bibbia dice, ces gens, même le sacrificateur était d'accord. la Bibbia dice che pure il sacerdote era d'accordo. Ils sont descendus près d'une pierre qu'on a appelée pierre des Olhettes. Scesero vicino a un sasso che era chiamato il masso di Zoelet. Et là, il y avait en quelque sorte un torrent qu'on appelait le torrent d'En Requin. E c'era lì una fontana che si chiamava Fontana di Rogel. Il a choisi un torrent E lui scelse il pour torrente être consacré roi. affinché essere consacrato re. Mais tout ce qu'il faisait
son père ne savait pas. Ma di tutto ciò il suo padre non sapeva niente. Un enfant ne peut pas devenir roi si son père ne sait absolument rien. Un figlio non può diventare re se il padre non è al corrente. Un enfant ne peut jamais être consacré si son père ne sait jamais rien. Un figlio non può essere consacrato senza che il padre ne sappia. Aujourd'hui, il y a des cacophonies dans l'église de Dieu. Oggi c'è tanto disordine nella chiesa di Mon Dio. enfant à moi. Mio figlio a me. Parce qu'il y a un mercenaire, pasteur ou apôtre qui passe quelque part, il dit, mais toi, je te vois avec onction, avec quoi? Je te consacre. Perché vede un mercenario Consacration. passare e dice io ti consacro. Che tipo di consacrazione è quella? Ça, c'est la consacration d'un rouquet. Questa è la consacrazione del Je Rogel. vais vous dire, Vorrei dirvi, cette consacration quella consacrazione était passée dans un torrent qui était au sud. è Gerusalemme. successo un torrento al sud di Gerusalemme. Et quand un prophète, un grand prophète de cette époque qui s'appelait Nathan, E quando il profeta Nathan, il grande profeta Nathan, parce que c'est lui qui a étouffé tout ce que cet homme Adonijah a fait. è perché lui che spezzò tutto quello che aveva Il fatto va con vite Adonia. chez le roi. Lui andò dal re Il a dit à Bathsheba qui était la maman de Salomon, e disse a Batsheba, la madre di va Salomone, dire au roi va a dire al que c'est re toi roi che tu re qui a promis que Salomon deviendrait roi à ta sei stato place. tu a promettere a Salomone di diventare re al tuo Mais posto. comment est-ce qu'Adonijah est devenu roi? Ma come mai Adonia è re Le roi ne adesso? savait pas. Il re non Et le roi sapeva a niente. dit E il re à disse Bathsheba, a Batsheba, appelle-moi les sacrificateurs Tchadok. chiamami il sacrificatore Zadok, Appelle-moi aussi les prophètes Nathan chiama anche il profeta Nathan et d'autres serviteurs. e altri servi. Je vais leur donner l'ordre. Io darò loro l'ordine. Et le roi leur a donné l'ordre. E il re diede Et l'ordine. l'ordre du roi était quoi? E questo era L'ordre l'ordine. du roi était, Era questo. prenez Salomon, Prendete Salomone, descendez avec lui dans les torrents de Guillaume. scendete con lui nel torrente di Ghion. Et le roi savait E il re qu'au sapeva torrent d'El Regel, il y avait déjà Adonijah. che al torrente del Rogel c'era già Mais Adonia. il dit, Ma lui disse, vous descendez dans les torrents voi scendete de Guillaume. scendete al torrente di Ghion. Et là, E lì vous allez prendre voi prenderete l'huile d'onction. l'olio La di trompette unzione, sonnera. la tromba suonerà Et vous allez oindre Salomon comme roi. ungerete Salomone come re. Et bien aimé dans le Seigneur, Carissimi del Signore, c'est très important de comprendre è molto importante capire que dans la che consécration, nella consacrazione il y a d'abord l'ordre du Père. prima l'ordine del Padre C'est le Père qui è donne il l'ordre. Padre che dà ordine. Prenez-moi cet homme Prendete quest'uomo et consacrez-le-moi. consacratemelo. C'est d'abord le Père. Prima il Padre. Quand je parle du Père, Quando parlo del je ne Padre, vois pas Dieu. io non vedo Dio, Parce que je vois Dieu au travers du pasteur. perché io vedo Dio attraverso il pastore. Je vois Dieu au travers de cet Io homme de vedo Dio Dieu attraverso quell'uomo di qui Dio prend Qui la prende- résolution, excusez-moi, che prende la résolution de la consacrer. risoluzione di consacrare. Et bien aimé dans le E Seigneur, carissimi del Signore, si ton Père ne prend pas encore la résolution ou la décision de consacrer, se tuo padre non prende la decisione di consacrarti, n'osez pas, n'essayez pas Non d'accepter provare- une consécration qui vient de di l'extérieur. accettare una consacrazione che viene dall'esterno. Pourquoi? Perché? Parce que dans ces deux conséquences, Perché in quelle due consacrazioni, l'une était fausse. una era falsa. L'une, dans cette consécration, Dieu n'y était pas. In una di quelle consacrazioni Dio non Tout c'era. simplement parce que le Père ne connaissait pas et n'était pas d'accord. Perché il padre non sapeva e non era d'accordo. Le torrent de Regel. È successo nel torrente di Regel. Torrent de Regel était au sud de Jérusalem. Il torrente di Regel era al sud di Gerusalemme. C'était une eau Erano delle acque qui n'avait pas assez de qualité. che non avevano nessuna qualità. Et là,
E lì la Bible dit il y avait quand même une pierre qu'on appelait la pierre des la Zoélètes. Bibbia dice che c'era un masso chiamato masso di Zoelete. Donc dans cette Torah-là, Quindi in quel torrente la consécration ne pouvait pas se la passer. consacrazione non poteva aver luogo. Parce que cette pierre-là des E Zoélètes, quella pietra il masso di Zoelete c'était un temple dédié au Dieu serpent. era un posto al dio serpente. Donc les gens venaient adorer le serpent là-bas. Quindi la gente andava lì a adorare il Et serpente. Adonijah a choisi ces lieux-là pour être consacrés. Scelse quel luogo per essere consacrato. Dieu n'était pas là. Dio non c'era. Son père Suo non plus padre neanche, nemmeno. n'avait pas connu cela. Non lo sapeva. Et il n'y avait pas la E bénédiction. non c'era benedizione. Si aujourd'hui nous avons beaucoup de serviteurs de Dieu aventuriers, pourquoi? Se oggi abbiamo tanti servi di Dio mercenari, perché Tout a commencé par la consécration. tutto ha cominciato dalla Soit consacrazione. son père a dit que ce n'était pas encore le temps. Sia il padre ha detto che non era ancora il momento, Mais lui tellement pressé. ma con molta Moi je fretta peux être ha consacré. detto io voglio essere consacrato. Comme ce n'est pas le temps, Siccome non è il tempo, tu seras consacré dans l'eau du sud. tu sarai consacrato al sud. Ton parcours n'ira pas loin. Il tuo percorso non sarà Tu auras lungo. toujours problème sur Tu problème, avrai aventure sempre sur aventure. problemi dopo problemi. Parce que la consécration, le départ n'était pas bon. Perché l'inizio non era buono. Bien-aimé dans le Seigneur, Carissimi nel Signore, le père a crié pour Salomon. il padre gridò per Salomone. Il a dit, cherchez-moi le sacrificateur Tchado. E disse: cercatemi il sacrificatore Zadok. Et tout dans la Bible, Dieu connaît. E tutto Dio lo sa. Le sacrificateur Tchadok, Il sacrificatore Zadok c'était le descendant dans la lignée d'Aaron, mais par Eliasé. era un discendente di Aaron attraverso Eleazar. Mais l'autre sacrificateur Ma l'altro sacrificatore était aussi de cette lignée, mais par le sacrificateur Élie. era anche lui di quella Ma lignea, le però profeti, le sacrificatori. attraverso Elia, il sacrificatore Or, Elia. pour le sacrificateur Élie, Oh, per il sacrificatore Elia, Dieu a dit dans le temps de petit Samuel Dio aveva detto nel libro di Samuele, nel tempo di que ta Samuele, postérité ne va plus servir che la dans tua le temple. posterità comme non ça. avrebbe più servito nel tempio. Et le dernier sacrificateur, E c'était lui. l'ultimo sacrificatore era lui, Abiatar. Abiatar. Et il a commis des erreurs. E lui commise degli Et c'était errori. le dernier. Era l'ultimo. Tout était erreur. Tutto era Et bien aimé dans sbaglio. le Seigneur, E carissimi nel Signore, si je suis là, se io sono qui, c'est parce que je sais qu'il n'y è a pas d'erreur perché ici. so che non ci sono sbagli qua. C'est pourquoi moi aussi je È viens per questo che anch'io vengo qua. pour mettre aussi ma main, Per mettere la mia pour transmettre mano, aussi la grâce. per trasmettere la Parce qu'on grazia. ne peut pas faire quelque chose dans l'erreur. Perché non si possono fare le cose con L'esprit de sbaglio. l'erreur règne aujourd'hui. Lo spirito di sbaglio regna Les gens oggi. veulent par sentiment devenir. La gente per sentimenti vuole C'est pourquoi diventare. aujourd'hui dans l'église, nous avons vu beaucoup de choses. Et Des perciò gens qui étaient aujourd'hui pasteurs, demain apôtres, demain bishop, demain archibishop. Vediamo delle cose oggi, uno è pastore oggi, apostolo domani, bishop domani, l'altro domani. Ce n'est pas comme ça. Non è così. Tout ça, le départ était mauvais. Tutto perché l'inizio era cattivo. Alléluia. Amen. Quand le Père a dit, Quando il padre disse, il dit, vous allez voi au torrent de Guillaume. Voi andate al torrente di Ghion. Le torrent de Guillaume Il torrente était di à Ghion l'est de era Jérusalem. all'est di Gerusalemme. L'un au sud, Uno al sud, mais l'autre à l'est. l'altro all'est. La vraie consécration, La vera c'est consacrazione la consécration de è la l'est. consacrazione dell'est. C'est là où le soleil sort. Laddove esce il Le sole, soleil levant, c'est il Jésus-Christ. sole levante Gesù C'est la Cristo. véritable La consécration. vera consacrazione Et è quella. là, dans cette E consécration-là, lì a quella il consacrazione y avait la présence c'era d'un la roi presenza di un qui Dio représentait che Dieu, rappresentava Dio, qui était prophète. che era profeta. Parce qu'à cette époque-là, Perché in quell'epoca les prophètes étaient plus grands, il profeta era più grande plus grands même les grande sacrificateurs. del sacrificatore. Parce qu'en Israël, Perché in même Israele, à l'époque de Jésus, anche all'epoca di Gesù, je vais vous dire, vi dirò, quand on voyait un sacrificateur, quando si vedeva un sacrificatore, c'est comme ça qu'on le saluait. si salutava così, Peut-être avec un saint baiser. forse con un bacio, santo bacio. Mais quand on voit Ma un quando prophète, si vedeva un profeta, on ne le salue pas par le baiser. non si saluta con bacio. Le prophète tend la main et tu t'agenouilles. Il
doveva tendere la mano e tutti i ginocchi. Avec un respect terrible. Con un rispetto immenso. Pourquoi? Perché? Parce qu'un prophète, Perché un profeta c'est celui qui va vers Dieu è colui che va verso pour Dio prendre tout ce que Dieu a, per prendere tutto pour ciò che prendre Dio la ha, parole de Dieu. per prendere la parola e di trasmettere al Dio popolo. e trasmettere al popolo. Et cette consécration, il y avait un E prophète. quella consacrazione c'era un profeta. Et je me souviens quand Jésus E io mi disait ricordo quando Gesù des disse salutations, i tuoi quand il saluti, était dans la maison de certain Simon, quando era nella casa di quand Simone, cette femme-là quando quella donna est venue vers lui venne per lui, verso En di lui, pleurant. piangendo, avec, je ne sais pas, un parfum très cher d'albâtre, un profumo molto carissimo, carissimo. tout ce que cette femme-là a fait. Tutto ciò che fece quella donna, Jésus a dit à Simon, Gesù disse a je Simone, suis venu io vers sono toi, venuto dans verso ta di te, maison. nella tua casa. Depuis que je suis venu, Da quando sono tu ne m'as venuto, même pas baisé, tu non mi hai neanche même pas baciato, mes pieds. neanche lavato i piedi, ma questa donna N'a cessé de me baiser. non ha cessato, non ha smesso di Oh, mais en baciare i piedi. Israël, on ne peut pas baiser les pieds n'importe comment. Ma in Israele non si può fare così a qualunque persona. Mais non, non, non. No. Mais pourquoi Jésus a dit ça? Ma perché Gesù lo dice? Jésus l'a dit pour certifier Per qu'il était roi. certificare che era re. C'est seulement les rois Solo il qui re avaient droit d'être baisés les di pieds. essere baciato ai piedi. Jésus a accepté Gesù cela accettò pour dire à Simon que je suis roi. Le Messie que vous attendez. sia che state aspettando. Oh, j'aime Jésus. Oh, amo Gesù. Alléluia. Alleluia. C'est lui qui consacre. È lui che Et consacra. quand tu es loin, E quando sei unto, un loin. un unto, Aujourd'hui, j'écoute dans le monde oggi io ascolto nel mondo des Illuminatis. illuminati. Si Vous avez parla- déjà entendu parler de ça? illuminati, degli illuminati. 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 C'est comme si des gens qui ont qui cachent des intelligences secrètes, je ne sais pas comment. Sembra una Mistici. società segreta mistica che nasconde segreti. Parfois, c'est une erreur. A volte è uno sbaglio. C'est moi Illuminati. Sono io illuminati. C'est que je connais et ne connais Cioè pas. che io so, loro non lo Moi, je suis sanno. illuminati. Io sono illuminato. Parce que je suis loin du Perché io Saint-Esprit. sono unto dallo Spirito Santo. Que vous avez reçu, L'unzione che avete ricevuto vous enseigne. vi insegna. Alléluia. Alleluia. C'est que l'onction m'enseigne. Quel che mi sta Non, pas ça. non ce l'hanno Moi, loro. j'ai la gloire de Io ho Dieu. la gloria di Dio. Je connais Jésus. Io conosco Gesù. Io conosco la relazione di Cristo. C'est lui qui a l'onction. È lui che ha Ah, cette révélation. Ha quella Il est rivelazione. illuminati. È illuminati. L'onction illumine. L'unzione illumina. Ça va? Va bene? Je peux vous donner un exemple. Vi posso dare un esempio. Les jours où Jésus, enfant, a été Il giorno présenté, in cui Gesù bambino fu presentato al Tempio c'était le jour de sa circoncision, le 8e e jour. l'ottavo giorno, il giorno della circoncisione. Le Saint-Esprit a averti Lo divinement un Spirito homme. Santo avvertì un uomo Il s'appelait divinamente. Simeon. Si chiamava Simeone. Il lui a dit, tu verras E cet disse, enfant. tu vedrai Avant quel che tu meuri. bambino prima di morire. Cet homme-là vieux Quell'uomo, il vecchio, devait rencontrer Jésus doveva au temple. incontrare Gesù al Tempio. Ça va? Et Bene? le 8e jour, cet E homme est parti. l'ottavo giorno quell'uomo andò al Tempio. Laissez-moi vous dire, Lasciatemi dire vous pouvez vous questo. poser la question. Io vi porrò una Il y domanda. avait combien d'enfants circoncis ce jour-là déjà? Quanti bambini circoncisi c'erano quel giorno lì? Combien? Quanti? Il y avait seulement Jésus. C'era solo Gesù? Quelqu'un qui va me dire qu'il y avait seulement Jésus ce jour-là, il ment. Qualcuno che mi dice che c'era solo Parce que Gesù? le jour de la Mente. naissance de Jésus, il y avait aussi beaucoup d'enfants Il giorno della qui nascita sont di nés Gesù et c'erano qui devaient être présentés le tanti 8e jour. altri bambini nati e presentati l'ottavo C'est-à-dire qu'il y giorno. avait beaucoup d'enfants. C'erano tanti bambini, Beaucoup d'enfants. tantissimi Qui bambini devaient être che circoncis dovevano ce jour-là. essere circoncisi quel Un giorno. vieux qui vient, Ma c'è un vecchio che arriva, mais il a besoin de voir Jésus. ma vuol vedere Gesù e toccare Mais on Gesù. n'a pas écrit Jésus. Non ha scritto Gesù. Ni Marie a dit E c'est le fils Maria ha de Dieu. detto no, è il figlio di Il Dio. fallait être illuminé. Bisogna essere illuminati. Alléluia. Alleluia. Il fallait être illuminé pour Bisogna essere comprendre. illuminati per capire. Comprenez que c'est Per celui-là capire Jésus che quello lì è Gesù. est venu dire, È venuto a donnez-moi dire, cet enfant. datemi quel Oh mon bambino. Dieu, Oh aujourd'hui Dio, j'ai vu ta oggi ho gloire. visto la Tu tua peux prendre gloria. ma vie. Tu vuoi Ah la non, mia- non, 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 non. Il fallait être heureux. Bisogna essere unto. J'aime l'onction. Mi piace Quelqu'un l'unzione. qui a l'onction, Qualcuno che ha l'unzione il est illuminé. è illuminato. Ça va. Ah, va. C'est pourquoi un magicien È per quello che un voulait acheter stregone ça voleva comprare quello à l'époque des actes des apôtres. all'epoca
degli apostoli, faceva dei grandi miracoli. Mais ces jours-là, Ma quel giorno, quand il a dit l'onction, quando vide il a l'unzione, vu la démonstration il de vide la l'onction. dimostrazione dell'unzione, Le magicien il stregone a dit à Pierre disse a Pietro: que je ne peux pas acheter ça. non è che posso comprare quello Extraordinaire. straordinario, Je ne peux pas acheter ça. non è che posso comprare quello, On n'achète pas. non si Il compra. faut suivre la loi Bisogna de Dieu. seguire la via di Il Dio, faut suivre la voie de bisogna Dieu. seguire la Il faut via être di Dio, converti. bisogna essere Il faut aimer convertiti, ça. bisogna amare quello. C'est l'onction È l'unzione de l'Est. dell'est, L'onction de Salomon. l'unzione di Et Salomone. dans cette onction, E in quell'unzione vous verrez, voi le vedrete serviteur i vient servi chez son père vengono dal padre et il dit à David, e di a Davide, disse a Davide: Amen mon roi, Amen al re, vis à jamais. vivi eterno, Mais quel est le trône de ton fils che il trono del tuo figlio devient au-dessus de ton trône. diventa più grande del tuo, Est-ce que vous comprenez? Que le trône de Salomon che il trono di Salomone devienne un trône au-dessus, diventa un trono più un trône grande, plus excellent, più eccellente, une véritable onction. una vera unzione, Un homme qui un est loin, unto, un homme qui est un consacré uomo consacrato d'une manière, in un modo je peux dire légale, legale, d'une manière droite. in modo dritto, Il va aller plus leale, loin, andrà più lontano, plus que même le ministère de son père. più del ministero del suo padre. Je vais vous dire ça. Io vorrei dirvi questo: Un homme un qui a été uomo loin, che è stato unto une onction da qui est un'unzione sincère. sincera, Parce que dans d'autres onctions, perché ci sono alcune il unzioni. y a aussi la coopération dans des onctions. Ça va? La coopération, c'est quoi? C'est la corruption. C'è anche corruzione On corrompt nell'unzione. aussi les pasteurs. Ci sono pastori che si lasciano C'est pas par corrompere l'argent ou quoi, dai soldi par une beauté ou quoi, o dalla bellezza o qualcos'altro, pour être. per essere unto, per l'amicizia. On ne voit pas par amitié. Non si unge per amicizia, On ne voit pas parce qu'on a non donné si l'argent. unge perché si è dato On dei ne voit pas parce soldi, que non c'est si celui-là ou unge celle-là perché qui colui ne donne beaucoup d'argent. dà tanti soldi, Mais on ma voit si unge parce que Dieu t'a dit. perché Dio ti ha C'est l'heure detto. de oindre mon serviteur. L'ora di ungere E quando il tuo servo. lo fai, E quando lo fa, cet homme-là, quell'uomo, cette femme-là, quella donna, son trône il suo trono ira plus loin que ton sarà trône. più grande del trono del Padre, Parce que c'est la hiérarchie. perché è la gerarchia di Dio. Bene, La bene, j'aime gerarchia l'onction. di Dio. Il faut Mi aimer piace ça. l'unzione, bisogna amare l'unzione, J'aime ça. mi piace. Je ne peux pas aller très loin. Io non posso andare lontano. Moi, quand on m'appelle apôtre, Quando mi chiamano apostolo, je ne suis pas par rapport à vous. io non lo sono rispetto a Je voi, ne suis par rapport io lo sono rispetto aux pygmées de la forêt équatoriale. ai pigmei della foresta equatoriale, Parce que eux perché loro me connaissent. mi conoscono come apostolo, Parce qu'à l'âge de 29 ans, perché all'età di 29 Dieu anni m'a envoyé dans la forêt Dio mi ha mandato nella foresta équatoriale. Dans mon equatoriale pays. nel mio prêcher les paese pigmei. per predicare i pigmei. C'est là où je suis allé. È lì che sono Dans la andato, grande forêt. nella Je grande suis resté foresta, avec le pygmée. sono rimasto Je voyais la abitato. mort comme ça chaque jour. Io Je venivo fais là là-bas tutti i 6 giorni, mois. io ho fatto lì 6 mesi. Si j'avais pas l'onction, Se non avessi l'unzione, j'allais déjà mourir là-bas. sarei morto lì. C'est pourquoi j'aime È l'onction. per questo che mi piace l'unzione. L'onction m'a protégé. L'unzione mi ha protetto. L'onction m'a donné la L'unzione mi ha puissance. dato la potenza. L'onction m'a donné la Mi ha grâce. dato la Je grazia. marchais avec la Io grâce. camminavo con la Il y avait des grazia. serpents partout dans la C'erano forêt. serpenti dappertutto nella On foresta. dormait dans des cabanes. Dormivamo delle cabane. Pas d'électricité, ni No, quoi. niente luce. La nuit pour dormir, La il faut notte per chercher dormire, les lits bisognava comme ça. cercare il letto. Tu peux toucher un serpent. Poteva anche Mais toccare il tu vas dormir serpente, là-bas. dovevi dormire lì. Et l'onction de Dieu te protège. L'unzione di Dio mi proteggeva. Alléluia. Alleluia. Oh, j'aime l'onction. Mi piace l'unzione. L'onction de Dieu. L'unzione di Dio. Même devant le péché, Anche davanti al peccato. l'onction de Dieu L'unzione di te Dio donnera la victoire. darà la vittoria. Devant la maladie, Davanti alla malattia. l'onction de Dieu te donnera la victoire. La vittoria. L'onction de L'onzione di Dieu Dio. attire, pousse. Assicura. Va, ci spinge avanti. C'est l'onction de È l'Est l'unzione dell'est que Salomon avait che reçue. Salomone aveva ricevuto. Que Dieu bénisse cette Che exhortation. Dio benedica perché hanno ricevuto la parola. Rimaniamo in piedi noi tutti.
Gloria a Dio. E rimaniamo in piedi per innalzare ancora la sua presenza. Perché Lui è in mezzo a noi. Oggi qualcosa di nuovo cadrà in questa città. Sto vedendo la sua bontà in questo luogo. E tu sei qui sulla tua parola. Ti benediciamo perché tu sei al di sopra di ogni cosa, Signore. Sei tu, Signore, che chiama una persona grande Dio. Padre, se noi siamo qui, Signore, vogliamo solamente, Signore, la gloria adempiere la tua parola. Signore, la gloria. Solo una cosa. Nessuno, Signore, viene davanti a te. Torna come è venuto. Padre, in questo luogo, chiedo, grande Dio, che la tua potenza, la tua bontà, Signore, possa manifestare, grande Dio, nella vita di ogni persona qui presente. Chiedo, Signore, sull'unzione della consacrazione. I nostri occhi chiusi. Canteremo questo canto. Gesù, ti amo, Gesù, tu sei tutto in me, glorioso Re. Ti amo, ti amo, Gesù, ti amo, Gesù, tu sei tutto in me, glorioso, oh, soltanto te, soltanto in te, Signore, siamo nostra di vita, pienezza di grazia, quando vivo nel tuo amore, non c'è altro Dio come te. Gesù, ti amo, Gesù, sei tutto in me, glorioso Re. Oh, soltanto te, soltanto in te, Signore, siamo nasa di vita, pienezza di grazia, quando vivo nel tuo amore, non c'è altro Dio come te. Insieme ringraziamo il Signore, preghiamo il Signore per questo momento. Prega per la tua vita, prega per il Signore farà in questo luogo, preghiamo il Signore. Padre, ti rendiamo grazie, ti innalziamo perché tu sei Signore. Ti lodiamo perché tu sei al di sopra di ogni cosa. Ti innalziamo, Signore, perché tu sei potente. Non c'è nessun Dio come te, Signore. Non sarà nessun Dio come te, Padre. Sei tu, Signore, che dice una cosa e la cosa si adempie. Gloria a te, Signore, per la tua bontà. Gloria a te, Padre, per la tua potenza. Gloria a te, Signore, per la tua grandezza. Tu sei Dio, tu sei al di sopra di ogni cosa, Padre. Ti innalziamo perché tu sei Signore. Ti rendiamo grazie perché tu sei potente. Al di fuori di te. Noi crediamo, Padre, la tua presenza. Noi crediamo, Padre, la tua potenza. Noi crediamo, Padre, la tua gloria. Noi crediamo, Signore, all'unzione della consacrazione. Noi crediamo, Padre, la gloria, all'unzione sulla gloria della chiamata. Padre, regna perché tu sei Dio. Nel nome di Gesù Cristo. Gloria a Dio. Gloria a Dio.
Glory, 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 glory. Un Dieu plein d'amour, plein de bienveillance, Seigneur. Yahweh, Papa, et nous sommes là pour toi. Rimaniamo in silenzio, seguiamo la preghiera dell'uomo di Dio che pregherà per entrare nel momento opportuno di questa giornata. Gloria a Dio, Signore. Tu sei benedetto, Padre, in ogni tempo. Signore, in questo luogo, oh Dio, noi vogliamo sempre di più metterci sotto la tua unzione, oh Padre, perché è vero, Signore, per la tua grazia, oh Padre,